Ciao, sono Sara Ciao Sara, io sono Simone Mi sono appena svegliata Puoi dire, appena mi sveglio, ho sempre questi capelli così ordinati, sempre perfetti, ma ho un capello fuori posto, sempre Dopo sono andata a fare la spesa Tu, Mumu, hai detto che sei appena svegliato, ora sei andata a fare la spesa, è andata in un supermercato Sono nata nella Cotecomo Dentro d'ora Anzi, è difficile nascere sotto acqua, comunque Ma la mia famiglia è di origine terrona Eh, sì, sì, subito così, razzismo, sì, sì, tanto sembra che al sud ci abbiamo dei sentimenti Vivo a Londra No, ma infatti si sente dall'intercalare, il classico dialetto londinese proprio Vento i scarpi Giustamente, la scarpa è una, le scarpe sono due, i scarpi sono tre Mi piacerebbe una relazione stabile, ma non troppo Dipende Da un lato dipende, è una canzone che era in voca di qualche anno fa che faceva allusioni sul pisello, ma non credo che tu facevi allusioni su quello Da... la lunghezza del pisello Ma no, ma stai pazziando, cioè non devi piare tutta la letra, stai pazziando Ma io credo che non l'avrei sentito bene, possiamo risentire La lunghezza del pisello Mi trovate sulla pagina di Facebook? Secondo me lei è la sorella di Enrico Pasquale Parico Usano i stessi social network, quelli usano Fastbook, questo è Facebook Eh... Sara B. di Broccolo Io Simone P. di Prosciutto Perché a me mi piacciono i broccoli E a me mi piace il prosciutto E mi piacciono quelli grandi che puzzano proprio, che fetton Ma che schifo, che schifo è? Discourage Eh, sì sì, la sangra della merda E... potete mandare il curriculum a Simone A me no, stai sbagliando persone No, non c'è secco niente con questo Cioè, non la saccio proprio E... oppure se non lo trovate Ce lo potete mandare pure alla sua fidanzata Che è quella che vende i smarti Giustamente, se tu vendi i scarpi Quella vende i smarti Ma che... è logico E vi fa pure lo sconto Ciao Ciao